e ora me la questione con Silvio che è di potenza anche lui perché sono freschi di freschi lati e spigli e vengo da potenza come Silvio parente che viene da potenza questa è tutta un'altra storia mi permetto questo intermezzo di 30 secondi no aspetta com'è? paguro sul fondo dell'oceano blu si è innamorato di una triglia è duro a carezzare quando per mano hai una tenaglia è duro amare anche se stessi è un pallo di atto impuro così si lamentò il paguro è duro è duro grazie grazie